Salve, sono Giovanna Fileccia e oggi vi racconto Lussureggia il silenzio di Mimma Raspanti, una silloge che già dal titolo ci introduce in un mondo che pur nella sua essenza, nella sua essenzialità, racconta un mondo florido, ecco, oserei dire. Vi faccio ascoltare la poesia Inquietudine. Sempre in vena di gloria la vita, e stiamo, statue di sale al sole, increduli uomini voltati al rimpianto. Cerco e smanio tra il fervore del tempo un esule motivo d'essere. Come cigno ribelle su uno stagno urlo, fino al canto disperato di gioia che a te mi ricongiunga, prima di chiudere le ali all'amore. Attimi d'eternità voglio, qui, nell'anfratto terreno. Mostrami che io non mi volti indietro e perderti nell'inutile groviglio del vanto. Mostrami il tuo cielo. È una poesia universale, come dicevo poc'anzi, che ci riguarda tutti. Tutti noi abbiamo questi momenti di inquietudine in cui cerchiamo, smaniamo per avere risposte alle nostre domande. Lei addirittura qui fa come cigno ribelle, che in attesa di raggiungere l'amore urla il suo ultimo canto e cerca un esile motivo d'essere. Un lussureggiare del silenzio pieno, ricco, colmo, florido, avvolgente, rigoglioso, esuberante. Un silenzio mai zitto, oserei dire, ma un silenzio che riempie e che rigenera. E con questo io vi ringrazio e vi do appuntamento alla prossima.